Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano, siamo su Forza Motorsport 4. Vai ragazzi, continuiamo con la nostra carriera, con il nostro World Tour. Ora ti qualificherai per la prossima annata, serie La serie sportivo. sportivo ti permetterà di Oh, iniziare meno a male che ho girare il abbassato il mondo volume, e di ragazzi. affrontare una competizione più impegnativa Dai, con muovite, Coupe muovite, e muovite. berline. Dove cominciamo? Il nostro viaggio oggi ci conduce fino al Maple Valley Raceway nel New Hampshire. Maple Valley o Maple Valley. Vai, vai, vai. Allora qua abbiamo, ok, 5.000, sempre 5.000 di bonus livello pilota 500, bonus carisma più. Ok, allora vediamo se qua ho una macchina. Vediamo. Devo portarla a 4,23, aspetta un attimo. Allora, avversari. No, mi spaccano, devo fare un'elaborazione. Allora. Ok. E aspetta un attimo. Facciamo una cosa. Ok, allora andiamo qua. No. Aspetta un attimo. Ragioniamo, allora. Perché è cambiato qua? Ci capisco una sega. Cambia auto. Alfa Romeo. Ah, ok, mi ridà questa, ok. Ok. Quanto mi costa? Vabbè, niente, allora sì. E andiamo. Inizia gara. Serie sportivo. 10 gare sono qua, porca puttana. Facciamo 5 e 5. Adesso non ci dovrebbero essere problemi di audio. Speriamo. Non posso, mi dispiace. Alfa Romeo Mito C423. Località Maple Valley Raceway, circuito breve 1 km e 87. Ambiente. Tardo pomeriggio 13 gradi ragazzi, freschetto. Vai che ci siamo. Ok. Vai che andiamo. Eccola qua la nostra Alfa Romeo targata Xbox. Sulla carta insomma siamo favoriti di pochissimo, siamo favoriti. Dovrei comprarmi una macchina figa, cazzo, che se no siamo ancora in categorie un po' così. Ma vaffanculo, non mi rovinare la macchina, stronzoni. Vai, come non all'esterno, che c'è il passo, piano, vai ragazzi. 5 giri sono, vabbè, però 5. Stiamo aumentando, stiamo aumentando il numero di giri. È la molto più cattiva adesso l'Alfa Romeo. Vai, pallone, vola. Occhio, sorpassone obeso. Primo giro completato. Soprattutto mi piace con colori molto molto bello. Avevo vantaggio di un secondo. A parte che pittura le curve ragazzi, mamma mia, un po' troppo, ma sono tranquillo intanto. E vai che andiamo.
bentornato al Maple Valley. Vantaggio di 3 secondi. Vola, cazzo, vola. Comunque non ho pagato questi potenzialmente, forse perché ho un'affinità con l'Alfa Romeo, cioè ho dei bonus, quindi veramente si gode. Massacrando il computer, ragazzi. Stiamo massacrando il PC. No, non perderla, non perderla. Non voglio fare danni, cazzo, cioè non voglio pagare il malus dei danni. Final lap come indiano, siamo troppo tranquilli, cioè siamo troppo più forti, ragazzi. L'obiettivo in questa serie sono più di gare magari di sofferenza, che ci dobbiamo ancora vedere le gare quelle più avanti, però quello di collezionare più macchine possibili, lavorare, robe così, separare troppo come da. Quindi insomma adesso recupero una macchina, cazzo, cioè, non so se ancora al momento, però quello che ho capito in base alla macchina puoi fare degli eventi, cioè, infatti prima sono cambiati, avevo cambiato macchina un attimo e gli eventi sono cambiati. Vai Venezia, e andiamo a vincere tranquillamente dominando la scena. Grande comandone. Ottima vittoria per l'Alfa Romeo Xbox. Guarda quanti soldoni, guarda quanti sky che arriva, ricompensa pilota livello 7. Molto bene. Molto bene. Caricamento, menu, attendere. Belle. Vado proprio estetica, ne prendo questa che spolo. Mitsubishi Motors. Che macchine di merda però che ti regalano, porca puttana. Otteniamo questo che mi piace. Vai. Ok. Adesso vediamo un attimo la prossima. Evento completato, perfetto, congratulazioni. Body style. Adesso dove andiamo? Non andiamo mai in Italia, voglio l'Italia. La tua prossima gara si disputa 25 km a nord di Firenze, in Italia, sul bel tracciato dell'Autodromo Internazionale del Mugello. Allora, qua 425, 5... Oh, questa cazzo. Livello B, vediamo gli avversari. Gareggia comunque. Aspetta un attimo. Lotus. Ok. Voglio una macchina. Vediamo se c'è un Ferrarino. Io voglio un Ferrarino, ragazzi. Purtroppo sono malato delle Ferrari. Non ci posso fare niente, ragazzi. Questa piccola inclinazione per le Ferrari. Allora. Una Ferrari 415. Tanto le voglio tutte le Ferrari. C415. Testone rossa, fioi, purtroppo è a 4,99. Dai ragazzi, compriamoci le prime, se abbiamo i soldi chiaramente. Infatti non ce li abbiamo, molto bene, ufficiale. Ma porca puttana, cioè. Vediamo la DeLorean, un'altra macchina che amo per ritornare al futuro, chiaramente FF. Poveretta. C'è neanche stufa però di usare l'Alfa Romeo, cioè con tutto il rispetto. Vediamo un attimo. Vabbè, anche Lambo, vabbè, è chiaro. 400, costano tanto queste macchine, c'è poco da fare. Cioè.
Vediamo un attimo. Oh, Mercedes non ho coglioni. Non mi ispira. Porsche purtroppo su tutte quante su DLC queste. Tutte contenuto scaricabile comunque. Vabbè, questo me lo devo comprare. Non lo so, sono un po' indeciso sinceramente. Ho ancora pochi soldi, andiamo avanti così. C'è niente da fare, siamo ancora poveracci. Ok. 4,25, andiamo con questo, proviamo. Proviamo ragazzi, proviamo che siamo macchine comunque competitive. Questa è dura, eh. Allora, l'obiettivo è avere tutte le macchine più belle, cazzo, cioè quello è l'obiettivo principale, le Ferrari tutte chiaramente, solo che sbosso certe costano 80 miliardi di euro, cioè, anche la più scarsa costa 200.000 euro, noi ne abbiamo 170, mi pare 140-170. Località, Mugello, siamo vicino a Firenze ragazzi, è la versione più corta però, tardo pomeriggio 22 gradi. Dai che voglio guidare. Vai che andiamo. Speriamo bene, non siamo la macchina più veloce teoricamente, eh. Dobbiamo sfruttare la nostra classe comandiana. Vai ragazzi. Vai che andiamo. Vai comandone. Porca di la vacca, ma che cazzo vado a fare? Ma Dio Cristian sei. Che pippone. Vai di sportellate obese, figlio. Sportellate obese. Mozzo. Mamma mia. Bravo, Brendone, bravo. Quindi alla fine ci sono macchine di merda. Facciamo su facciamo tranquillata. Però peccato, quello B era bello, però purtroppo non ho soldi. Quindi in culo ce l'ho. Non ho voglia di elaborare troppo perché voglio elaborare le macchine quelle super, non quelle normali, ma porca puttana, pareggio come indiano, no, muovete. Ma quanto tempo si perde? Mamma mia, fuori dalla pista ragazzi, andiamo, sono da parcampi, fiori. Milione 8, non perderla, dai, sveglia. Sveglia come non le sveglia. Sveglia come non le sveglia. Dai, tira sta macchina. Dai, prendi la scia. Secondo giro, ma congiunzione. Dai, cazzo. Fatto tenerla in pista, dai, devo recuperare assolutamente sulle prime due perché sono importanti i soldini. Ah, quanto rallenta, puttana merda sull'erba, vaffanculo. Dai, tirala coglione, tirala. Ok, bravo. Sono le 6, cazzo di macchina talmente cagare. Buttati dentro. Nuovo stemma. Vai. Ultimo giro adesso, final lap comandiano ragazzi, final lap comandiano. Dai, tira, prendi la scia, sono più veloci, sono leggermente più veloci come cretinino, devo sfruttare le curve, sono più veloci noi in curve e loro in rettilineo. Devo rischiarla, vai. Vai, sportellate, vai, la cattiveria quotidiana e ci siamo primi, chi se ne frega dello stile ragazzi. E pagherò un po' di danni, però voglio vincere, cazzo. No, mi morire qua. Madonnina. Vai con me. Vola.
vai Birilli, vai che chiama bowling. Sti coni di merda, andiamo a guardare la macchina. Insomma, ecco, pago 10.000 euro di danni. Il commendatore vince. Ok. Sti da 4 di danno, vabbè. Ok. Alfa Romeo, siamo praticamente amici, ormai siamo parenti con Alfa Romeo. Regalatemi la Ferrari, per cortesia. Regalatemi il Ferrarino, dai, fioi. Evento completato, non mi regalano un cazzo. Bene. Adesso dove andiamo? Siamo di ritorno in Inghilterra, a Dunsfold, per una nuova gara sul famoso Top Gear. Oh, Top Gear. Oh, i birilli, ok. Allora C. Andiamo su questo. Ok. Vai. Ma siamo sempre con l'Alfa Romeo, cazzo. Ah, ragazzi, se potete magari, non so, scrivere qualche consiglio per il commendone, per come migliorare la carriera, perché chiaramente non ho mai giocato a Motorsport 4, magari comprare delle macchine, robe così, io ci sono, quindi aspetto commenti. Dai. Dai ragazzi, 13 gradi. Inizia la gara, vai. Ok. Che tempo di merda, figlio. Vai comedone. Ma dovrà superare questa, però, per cortesia. Vai, 14.000. Buono. Ok. Dai, quello d'oro è più importante. 8. Questo l'ho preso. Mamma mia. Ti devo prenderli tutti questi di oro. Grande comedone. Diciamo che si va secondo me. Forse più veloce andiamo meglio è però. Buono. No, ho fatto la cagata comendiana. Cagatissima comendiana. Siamo 256.000. Ti hanno preso un cazzo, pirlone che non sei altro. Dai, siamo a 304, ci siamo forse. No! Siamo a 300, ma vaffanculo, ma... Ce la faccio mai, vedete la mia bestia nera questa, è la mia bestia nera. Fallimento. Vabbè, andiamo avanti che non voglio riavviare. Voglio essere una persona corretta e precisa. Niente, questa è andata male. Niente, quei birilli devo allenarmi, sono una pippa obesa. Congratulazioni, dai, muovite. Che noi vogliamo gareggiare. La prossima gara si svolgerà sul più famoso circuito di endurance d'America, il Sebring International Raceway. Allora C, B e D qua. Andiamo con questo ancora, ragazzi. Inizia la gara, aspettiamo. Dobbiamo accumulare money, è l'unica cosa da fare perché siamo a 190.000. Serie sportiva. Ok. Sti caricamenti sono sulle balle, odio i caricamenti. Il comendone odia i caricamenti, è ufficiale. Ok, 2 km 74. Sebring International Raceway. Siamo a Sebring, USA, primo pomeriggio, 26 gradi. Vai e andiamo. Dai comendone, portiamo a casa un buon risultato dopo le beffe di Top Gear, vaffanculo anche i birilli. Vai. 3 giri.
nostra macchina, diciamo, abbiamo tutto di più. Mamma, sportellati obesi, ragazzi. No, cosa ho fatto per guardare la macchina? Pirlone, andiamo a avviarla questa sì, cazzo. Che coglione che sono Dio Christiansen, ma perché devo guardare la macchina? Sto un brutto vizio che ho da Gran Turismo. Dai. Scusate ragazzi, ma cazzo posso cominciare proprio così. Vai, muovite. Vai. Pensa un po' così. Troppo sportellate ragazzi, dai. Va sto goldone, va sto coglione da merda, incurato male, dai. Settimo, madonna che pippe. Guarda, va fuori, quella che vado fuori anch'io, no, figlio, che sta forse. Ma forse arriva una sconfitta come andiamo, andate fuori con me, sotto fuori anch'io. È difficile adesso, spinto per fare soldi, cazzo, le macchine fighe. Questi errori, Dai, cazzo. Così è andato. Siamo lenti, ragazzi. Niente, non siamo più competitivi. Devo cominciare a cambiare macchina, sì. Sono andato troppo sul tranquillo, ragazzi. Qua prendo la prima batosta come Indiana. Dai, cazzo, dai. Sono lento. Sono più danni da pagare che il guadagno della gara. Buttiamo fuori tutti, siamo quinti, ragazzi. Posso tentare una remontata incredibile, vai la remontata beffarda. Quarto posto. Cerchiamo di guadagnare più soldini possibili. Vai di final lap. Come indiano. Macchina un po' di problemi anche, un po' danneggiata. Va bene, al quarto posto a sto punto, dai, non possiamo vincere tutte, cazzo. Diventa anche noioso, che avevo preso le bombe. Neanche il podio, niente, dai, un erroretto del computer, dai computerino, vai fuori, dai. Niente da fare, qua arriva un quarto posto per farlo, schifoso. La macchina sotto proprio di merda.
peccato perché ero in rimonta. Cazzo, vaffanculo. Dai, almeno terzi, dai, almeno terzi, dai, almeno terzi. Ora che sbaglia. Gliel'ho chiamata, e siamo terzi. E siamo terzi. Non vinciamo, prendiamo un po' di puntini, un po' di soldi e un po' di esperienza. Oh, ma il terzo posto, un po' così. Meglio di niente. Ora la macchina distrutta, cazzo. Vediamo quanto paghiamo di danni. Vediamo un po'. 1000 di danni. Grande comandone. Ok, dai, adesso facciamo l'ultima gara di questo video. Facciamo metà della serie sportiva. Questa qua. Sempre macchine di merda, però non... Dai, cazzo, regalatemi un Ferrarino, cacchio. Questa per carità non è neanche brutta in realtà, però... Vai. Andiamo a fare l'ultima gara. Ah, che caldo, figlio, che sparo. Che caldo. Ok, quinta gara, sempre Ci stiamo dirigendo verso l'Infineon Raceway, un impegnativo tracciato stradale situato a nord di San Francisco nella Sonoma Valley. Questa cazzo. Questa mi gasa. Vediamo un attimo. Vediamo se aveva macchine più forti. Devo potenziare l'Alfa Romeo. Ok. Vediamo quanto mi costa il tutto. Un cazzo. Vai, proviamo. Proviamo a... Essere comunque di livello B. Dai, insomma, la stiamo migliorando sta macchina. Vediamo gli avversari. 4,99. Proviamo. Serie sportivo Class B World Championship. 9.000 crediti, sinceramente me li godo. Snoppino 98 online, ti saluto. Ciao vecchio mio. Ragazzi, con questo video sono tranquillo, nel senso ho registrato un bel po' di video, adesso per una settimana mi prendo una vacanza, di quelle proprio incredibili. Ho già un bel po' di video accumulati e sono a posto, raga, perché non ce la faccio proprio più, con un caldo asfissiante, con queste cuffie, poi veramente è impossibile. Questo 3 km e 20, circuito NASCAR. Ambiente 19 gradi, Alba, magari a qua 19 gradi, Titta Mocari. Ok, questa è la batteria. Dai ragazzi, infatti, sempre Alba e tramonto. Vai comandone. 2 gare da vincere. Dai. Vediamo quanto più veloci sono ste macchine. Max è online, ciao Max. Ragazzi, se deve più veloce la macchina deve stare attento. Dobbiamo vincere perché sono tanti soldini, cazzo, sono tanti soldini. Vai, un PM davanti. Bravissimo, dai. Dai che la macchina c'è, dai che la macchina domina, dai che la macchina è bella cattiva adesso. Dai cazzo, spero che sono macchine veloci, Lotus, robe così. Ma dai, noi siamo il comandone, cazzo, il comandone deve vincere sempre. Qua rispetto troppo. Mamma in culo. Dio santo! Cosa volevo fare? Non so cazzo, non ne recupererò mai. Ovviamente guidare alla grande, sì. Guidare alla grande.
cosa non semplice per un gondolaro. Dai. Molto bene. Bravo. Siamo tornati terzi, dai. Perché avevamo ancora un giro quasi pieno. Secondi. Non cappelliamo adesso. Tutto il computer spandata del PC. Stiamo tranquilli, portiamola a casa, dai. Ario. Il PC va a cappellare. Il commendone. Il commendone è primo, porca puttana, dai, il commendone. No, che il commendone fa la cagata. No, non ci credo. Dai, che erano tanti bei soldi, dovevo vincere. Sportellate, adesso non passi, neanche se vuoi. Deraponi e andiamo. No, per campi. Se la macchina è più veloce adesso più difficile tenere in strada. Forse erano veramente le pneumatici della Chicco. Avevo quelli proprio. Devo poi vedere le elaborazioni. No, ho sbagliato, non ho capito dove era la pista, sono io. Ma va lungo ancora il computer, che pippo, neanche lui. Però è finita, cazzo, è finita. Ora se vado a perdere così. Devo ancora una minima chance, devo fare questa curva in pieno. Bravissimo, come non ne vado a vincere, ma anche un pacco. Winner come indiano. Grande. Facciamo batteria 2. Ne ho tanti soldini, fioi. Livello 9, mi si vede. Vai, batteria 2, voglio vincere, cazzo. Inizia gara. E andiamo a portare a casa il titolo champion, categoria B. È una gara insidiosa, questa non è semplicissima, nel senso è facile da forte, da visto che il computer è veramente in difficoltà, ragazzi. Anche il PC è in difficoltà. Vai. Ottima curva e andiamo. Ancora. Devo cappellare così al primo minuto, ma perché? Cagaccio, un'altra gara di sofferenza di Dio Santos. Dai, possiamo rimontare, proprio palle, voglio fare una gara tranquilla, solo pagare 200.000 di euro di danni. Che gondolare. Settimo posto. Troppo qua. Bisogna vedere, non ho più punti di riferimento, perché sono tutte uguali sta pista, porca puttana. Mi piace molto, sinceramente. Dai, veloce, dopo lo scappano via. Qua sto rischiando tutto per tutto, la macchina un po' rincoglionita, un po' di fumo, ragazzi, c'è fumo e sono quelle cose mica molto positive. Il giro è già andato ormai, dall'interno, bravissimo, pitturata, questa è pitturata, ragazzi, la macchina è un po' in difficoltà perché un po' di fumo. Colpa no, ma che pirlata, questa è la classica pirlata indiana. Penso le dura, questa gara non stanno sbagliando niente, mi sto sbagliando anche questa gara, non neanche a vincere, deve avere almeno secondo, penso. Questa è la
presa abbastanza bene. E ogni tanto sono troppo discontinuo nei giochi di guida, faccio cose belle, cagate bestiali. Dai, buttatevi fuori di Senna, per favore. Dai, buttatevi fuori, arrivano almeno secondo. Dai che va fuori. Dai che non l'ha presa benissimo, ma il comandante è molto bene, siamo vicinissimi tutti e due. Dai, lascia passare il leader, sono io il fenomeno di motorsport, dai. La macchina, quando siamo secondi e possiamo ancora vincere, proviamo a fare veramente una curva perfetta. Cazzo, dai l'erroraccio, dai l'erroraccio. Vai di miracolo. Dai, sono uscito più veloce, forse sono uscito più veloce, non devo fare stavolta secondo. Questa volta secondus. Dopo la macchina di problemi. Speriamo di vincere lo stesso, cazzo. Buono. Secondo posto. Scolarity 3, no, 5, 6, esperienza, siamo messi bene, siamo andati a livello 9. Mi ha inviato un bonus di 25.000, siamo arrivati prima. Perfetto ragazzi, la prima parte della categoria sportivo è andata più che bene. 3 vittorie e 2 sconfitte, dai, alla fine quella Top Gear là che veramente non mi refo niente, là e l'altro che sono arrivato quarto, ancora ste macchine, madonna che stress. Vai Pontiac. Ok ragazzi, bene, no me la tengo così, mi piace. Posso cambiare quando voglio. Buono raga, allora anche sto video è andato in motorsport, adesso mi prendo un piccolo, insomma un break, perché veramente è impossibile registrare con questo caldo. Però insomma ci saranno sempre due video al giorno, perché comunque ne ho registrati tanti. Raga, un saluto al comandone veneziano, prossima gara Twin Motegi. Ok. 221.000 crediti, voglio comprare una macchina, ragazzi, ufficiale. Raga, un saluto al comandone veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.